Per realizzare una miniatura bisognava possedere una vista acuta e la capacità di racchiudere personaggi, oggetti, campi, castelli, città in un piccolo spazio. Enguerrand cercò di dedicare tutto il suo impegno in questo difficile settore. Ma per quanta buona volontà ci mettesse, era cosciente di non riuscire ancora a eguagliare in perfezione stilistica e in fantasia i suoi nuovi compagni, Jean Fouché, che veniva dalla lontana città di Tours, Jacques Deray e Barthélemy Dake. Un giorno vennero a fare visita al maestro della Flamel e i due famosi cugini di Barthélemy, i fratelli Hubert e Jean Van Eyck. Gli ospiti si fermarono alla bottega diversi giorni, mentre Hubert, il fratello maggiore dei Van Eyck, si girava per la grande bottega, chiacchierando alla buona con le maestranze, mostrandosi molto interessato alle tecniche usate per indorare le cornici e per preparare i colori. Il fratello minore Jean passò ore e ore con Champin. I due artisti parlarono fittamente. Jean era venuto alla bottega per vedere e per studiare le opere del maestro e per mostrargli le sue, quelle che aveva portato con sé in originale o in piccole riproduzioni, come allora si usava. Discussero a lungo della necessità di realizzare una pittura veramente nuova, che sapesse fare tesoro del rivoluzionario messaggio degli italiani, a partire da Duccio e da Giotto, entrambi gomito a gomito. Studiarono alcune piccole riproduzioni a tempera di opere di un frate fiorentino, tal Beato Angelico, restando frastornati da tanta bellezza. Parlarono di un altro fiorentino, di un architetto, il Brunelleschi, che avrebbe proposto di introdurre in arte la terza dimensione, facendo dalla prospettiva una vera e propria scienza. Si diceva che costui stesse costruendo con tecniche straordinarie una cupola dalle proporzioni gigantesche, con l'intento di porre l'uomo al centro del creato. Come fece, come fecero, scusate, in tempi lontani i greci e i romani. Jan van Eyck mostrò al maestro per avere un giudizio, una sua crocifissione e un giudizio universale. No, scusate, una sua crocifissione e un giudizio universale. Oggi al Metropolitan Museum di New York. E una Madonna nella cattedrale di appena 31 cm per 14. Ora alla Gemäldegalerie Gallery di Berlino. Con la Vergine che occupa tutta la navata centrale più alta delle colonne portanti. Lo mise inoltre a conoscenza della commessa, che aveva da poco ricevuto di dipingere una grande tavola che avrebbe chiamato dell'agnello mistico, il capolavoro supremo che si trova a Gand, nella chiesa di San Bavone. Van Eyck pensava di dipingervi anche una dama ed Eva, con un'espressione diversa dalla solita e enfatica, a disperazione conseguita alla cacciata dal paradiso terrestre. Aveva in mente una dama che fosse un uomo vero, reale, capace di esprimere una composta cognizione del dolore che la sua tragica scelta avrebbe comportato per l'intera umanità, ma anche l'orgoglio e la fierezza della condizione umana e una sobria e calma fiducia nel futuro. Dopo che i Van Eyck ebbero lasciato la bottega, scusate, gli eventi presero un'imprevedibile accelerazione e la storia di Francia e dell'Europa si trovò un'incredibile svolta. Capitolo 6. Jeanne d'Arc. Giovanna d'Arco.
Gli eserciti alleati anglo-borgognoni avevano ormai il controllo assoluto del territorio. Quando si vedeva in lontananza uno squadrone di cavalleria borgognone o di fanteria inglese, veniva dato l'allarme. I contadini cercavano di mettere in salvo gli armenti in qualche vallata vicina e sotterravano le poche cose preziose che possedevano. Le ragazze in giovane età erano condotte al riparo in qualche rifugio, nelle chiese o entro le mura dei castelli, nonostante i inviti perentori dei capitani e dei cappellani religiosi. I soldati che entravano in un villaggio saccheggiavano, razziavano tutto quello che trovavano, violentavano le donne, uccidevano senza pietà chi faceva resistenza e prima di andarsene incendiavano tutto facendo terra bruciata. I soldati dopo mesi e mesi di campagna, finite le scorte, si approvvigionavano con quello che trovavano lungo la strada. Dopo le estenuanti marce alle quali erano obbligati, avevano fame e voglia di dissetarsi, con del buon vino o con qualche bevanda fermentata. Se vedevano a un tiro di freccia un pollo, un agnello, un bue, di certo non se lo lasciavano scappare. Avevano bisogno di stivali, di scarpe, di sandali o di fasce per i piedi. E non avevano scrupoli a prenderle, con le buone o con le cattive. A un paesano che cercava di scappare a un cadavere abbandonato sul ciglio della strada. La maggior parte dei giovani andava volentieri in guerra, era un modo per uscire di casa, per viaggiare, per vedere luoghi lontani, per conoscere gente diversa, per menare le mani, per divertirsi con le baldracche, per stare insieme ai compagni delle interminabili marce di sera attorno al fuoco del bivacco, a cantare e a bere sino a notte fonda. Molti partivano per la guerra con la speranza di tornare ricchi, carichi di bottino, di oro, di argento, di gioielli rubati, a qualche nobildonna, a qualche chiesa. E c'era lo spettacolo grandioso dell'esercito schierato a battaglia, con le armature ritirate al lucido, con i pennacchi colorati sugli elmi, con gli scudi multicolori, le lance in rasta, le spade sguainate, le cavalcature addobbate e scalpitanti. Poi le grida di incoraggiamento, l'urlo poderoso prima dell'attacco, lo scontro con il nemico. La guerra era un grande, entusiasmante, esaltante e violento gioco, al quale ciascuno partecipava per agguantare la vittoria. La vittoria era la prova evidente della buona ragione del vincitore, tant'è vero che Dio si era messo dalla sua parte, mentre la sconfitta era imputata alle colpe e ai peccati del perdente. Nessuno pensava alla morte, nessuno pensava di morire. E se anche fosse accaduto di morire, tanto meglio una morte onorevole in guerra che ritornare alla miseria o alla vita agra del villaggio da cui un giorno si era partiti pieni di speranza. Mentre dunque gli alleati inglesi e borgognoni scorazzavano per il paese con l'arroganza del padrone, non solo qualche enclave di resistenza, come quelle di Laon o di Tournai o di Vanclores, ma la gente dei villaggi e delle campagne. Si sentiva ancora e sempre legato al calpestato vilipeso, umiliato Giglio di Francia. Perciò fu come percorso da un brivido di speranza, da una scossa elettrica di coraggio, quando si diffuse di città in città, di villaggio in villaggio, di capanna in capanna, la straordinaria storia di una ragazzina di Don Remy, un paesano sperduto della Lorena.